ora oggi festeggiamo il ritorno del nostro piccolo amico muschi che sta qui dietro che è tutto rotto fracico però è riuscito a risalire in ruota oggi la moglie gli ha dato il permesso è tornato quello piccolo pigro vediamo se ancora in grado di fare cose i coniglietti guardatelo guardatelo è tornato Tobia il fratello hermano Tobia non mi fermano manco le fratture non ti avvicina che te mi fai cascare presidente stia attento non mi fermo non mi fermo ora lo buttiamo giù da qua così vediamo se sopravvive la testa marce guardalo ancora si ricorda come si fa guarda guarda ma che parte volevo uscire lasciamo da là a parte ti so caduto no che bastardo che è baserato una notte ma che ne sapete voi basolato criminal modo cascenne il pezzettino da qua e un pezzettino boing criminali criminali vandali e attraverso c'è uno che è finito nel fosso è finito nel fosso come ieri però, ti viene bene sta mossa? beh che sono fami lo mettono bene però poi ci sono succesi mamma che meraviglia che sto registrando non c'è un po' Grazie a tutti Grazie a tutti Che banditi criminali